Nella 13ª giornata del girone E di Serie D, il Seravezza riceve la visita del Follonica Gavorrano. Al buon riposo, il primo tentativo della gara è degli ospiti, con la botta dalla distanza di Lepri, che impegna Lago Marsini alla deviazione in angolo. Il Seravezza risponde con il destro di Bedini, palla che coglie la base del palo. Dall'altra parte, buona occasione per lo russo, che non trova l'aggancio da posizione favorevole. Alla mezz'ora, tiro dello stesso lo russo deviato in corner. Dagli sviluppi del calcio d'angolo, la palla arriva al capitano Dierna, che da pochi passi infila in rete, Follonica Gavorrano in vantaggio. Reazione dei verdeazzurri di Vangioni con la conclusione di Benedetti parata da Ombra. Al 41esimo però gli ospiti raddoppiano. Contatto in area tra Scottu e Kribek. Per l'arbitro è calcio di rigore. Dal dischetto va Marcheggiani che spiazza il portiere e porta il Follonica Gavorrano sul 2-0. Poco prima dell'intervallo il Seravezza accorcia le distanze grazie alla rete sotto misura di Camarlinghi. Primo gol in campionato per il fantasista verde-azzurro. A inizio ripresa, bella giocata di Bresciani che si libera al tiro. Ombra non trattiene e per poco Benedetti non ne approfitta. Il Seravezza cerca la manovra giusta e al 35esimo va molto vicino al pari. Cross di Bresciani per la testa di Camarlinghi con palla sulla traversa. Sulla respinta arriva Benedetti, ma Ombra salva con i piedi. Al 42esimo il Follonica Gavorrano resta in 10 per la seconda ammonizione ai danni di Menghi. Assalto finale verde-azzurro che vede in attacco anche il portiere Lago Marsini, ma il risultato non cambia. Al buon riposo vince 2-1 il Follonica Gavorrano.